82, past tense, two, passato, due, passato, due. Did you have to call an ambulance? Hai dovuto chiamare l'ambulanza? Did you have to call the doctor? Hai dovuto chiamare il medico? Did you have to call the police? Hai dovuto chiamare la polizia? Do you have the telephone number? I had it just now. Ha il numero di telefono? Un momento fa ce l'avevo. Ha il numero di telefono? Un momento fa ce l'avevo. Do you have the address? I had it just now. Ha l'indirizzo? Un momento fa ce l'avevo. Ha l'indirizzo? Un momento fa ce l'avevo. Do you have the city map? I had it just now. Ha la pianta della città? Un momento fa ce l'avevo. Ha la pianta della città? Un momento fa ce l'avevo. È stato puntuale? Non è riuscito ad essere puntuale. È stato puntuale? Non è riuscito ad essere puntuale. Ha trovato la strada? Non riusciva a trovare la strada. Ha trovato la strada? Non riusciva a trovare la strada. Did he understand you? He could not understand me. Ti capiva? Non riusciva a capirmi. Ti capiva? Non riusciva a capirmi. Why could you not come on time? Perché non sei riuscito ad arrivare puntualmente? Perché non sei riuscito ad arrivare puntualmente? Why could you not find the way? Perché non riuscivi a trovare la strada? Perché non riuscivi a trovare la strada? Why could you not understand him? Perché non riuscivi a capirlo? Perché non riuscivi a capirlo? I could not come on time because there were no buses. Non sono riuscito ad arrivare puntualmente perché l'autobus non veniva. Non sono riuscito ad arrivare puntualmente perché l'autobus non veniva. I could not find the way because I had no city map. Non sono riuscito a trovare la strada perché non avevo la pianta della città. Non sono riuscito a trovare la strada perché non avevo la pianta della città. Non sono riuscito a trovare la strada perché la musica era troppo alta. Non sono riuscito a capirlo perché la musica era troppo alta. Ho dovuto prendere un tassi. Ho dovuto prendere un tassi. Ho dovuto comprare una pianta della città. Ho dovuto comprare una pianta della città. Ho dovuto spegnere la radio. Ho dovuto comprare una pianta della città.